Trattoria da Peppino, mangia quello che vuoi pagheranno i tuoi nipoti Ma mi sfondo Buongiorno signore, benvenuto alla trattoria Peppino Sì, salve, ho letto su un volantino che posso mangiare quello che voglio e pagano i miei nipoti Vero? Certo, assolutamente Ah, allora fantastico Mmm, basta non c'è così più Cameriere è tutto buonissimo, eh Io vado Aspetti, prima che vada Il conto 350 euro Mi scusi, lei mi aveva dato la garanzia che potevo mangiare Quello che volevo e avrebbero pagato i miei nipoti Sì, sì, lo so Infatti questo è il conto di suo nonno Ah, ci sono Amore Speriamo sia facile la domanda Mi fai un favore? Porca di me Mi prendi quella cosa che è lì Dove ci sono tutte le altre cose che tu sai che io tengo lì? Non farmi venire di là Che la vedo io da qui Grazie per ieri sera Sono stato benissimo E ma ieri sera non ci siamo visti Appunto Sempre così Ciao Stanotte scatta l'ora legale Dobbiamo spostare l'orologio E dove cazzo lo mettiamo? Sonic Adventure 2 Secondo certi fan Shadow Ti prego Aiutati a salvare il mondo Solo a patto che tu mi sposi dolcezza Ok Dicono che a Natale siamo tutti più buoni Perciò ho deciso che sarò generoso con te Davvero? Che cosa carina da parte tua E quale sarebbe il tuo atto generoso? Ti spacherò solo la faccia Piuttosto che tutte le ossa Aspetta Ma che cazzo? Linguaggio Idiota blu spinoso Sei Cinque Quattro Tre C'è un poco per te Un regalo? Ma Natale è già passato da un pezzo E felice anno nuovo Sonic Mu ha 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 Ascoltatemi bene Chiunque si apporrà il clanna Dovrà vedersela con me Ma come parla? Che faccio? Ha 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 Allora Ricapitolando Tu entri e dici Uscite fuori con le madri in alto Ma che cazzo uscite fuori Minchione ci servono gli ostaggi Gioltaggi cazzo è vero E poi la faccia Oddio che c'ha La devi nascondere E dove la metto? Facciamo il contrario Tu mi aspetti in macchina Non ce l'abbiamo una macchina Chiamiamo un taxi Che cazzo ne so Ma è geniato E quando il gioco si fa duro Non ti conosco e baffanculo Genio La Ficcata